È successo tutto attorno alle 14:30 in via Cavalieri di Vittorio Veneto a Feltre. Per cause da accertare, ma probabilmente riconducibili ad una invasione di carreggiata, una Golf si è scontrata con un pullman della Garbin che rientrava in deposito senza passeggeri a bordo. L'impatto è stato violentissimo e ha provocato la morte del conducente dell'auto, Luca Bonat, 39 anni, maestro di sci originario di Primiero di San Martino di Castrozza. Per lui non c'è stato nulla da fare. I vigili del fuoco di Feltre hanno lavorato a lungo con le cesoie per estrarre il suo corpo dall'auto praticamente distrutta. Miracolosamente illeso il bambino di 2 anni che era sul seggiolino posteriore e che è stato immediatamente affidato alle cure del personale sanitario dell'ospedale di Feltre. Illeso anche il conducente del pullman. La polizia locale di Feltre ha effettuato i rilievi per ricostruire la dinamica dell'incidente accaduto in un tratto abbastanza rettilineo. La Golf, guidata da Luca Bonat, viaggiava in direzione Feltre. Il pullman sopraggiungeva dalla carreggiata opposta e non risulterebbero velocità elevate. Luca Bonat era iscritto al Collegio dei Maestri di Sci del Trentino. Da poco aveva iniziato a lavorare come allenatore per lo sci club di Croce d'Aune di Sovramonte, dopo esperienze allo sci club trevigiano di Cornuda.